Se, se le mie parole potessero, se le mie mani potessero, se i miei pensieri potessero, se il mio amore potesse, se Dio volesse, allora la tua voce mi basterebbe, e le tue mani sarebbero il cuscino dei miei sogni più sereni. Se conoscessi le parole per entrare nel tuo cuore, potrei urlarle o bisbigliarle, certo che le sentiresti. Grazie.